che ci sta d'acqua e se ne bucassi che dici? se ne bucassi? ma qua qui non trovo una lavora con poi dici che via in Italia vai in dito, vai in via, vai a centro vai a finire, vai a destra, vai a giù vai a giù io forse qui veramente ho sbagliato ma c'è, veramente io ho sbagliato un pochino più tranquillo, eh o poi qui della mutica della mutica e a niente a nessuno a me lo dici progetti ignoranti e solo non c'è bene e c'è qualcosa che immacile quella che mi riferisce a te io sono cinque anni che ti lo so e poi non mi dici risultati niente a te io vedo se mi viene o spunto o ma brucio che dici ma brucio? no no, tu spunto, tu spunto tu c'è la faccia di quello che sponda ma scende ma io che mi brucio quello che poi gli dici vedi io ma uno con me che è tutto non è da lì stavolta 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 l'unico I wonder se I knew I was in front of me I wonder se I knew I was in front of me TODAY